oh madonna che ce ne tiro oddio oddio tutta la scena siete pronti ragazzi? 3 2 1 vai troppo bello grazie ragazzi troppo buoni la palla non ha bisogno di pubblicità parla da sola chi sale sulla sionda ragazzi si diverte a boba vuole il coraggio alla cazza a prenotare il salto primi viaggi di questa sera sabato di festa sabato di divertimento luna par di ceno ma ragazzi la palla vi aspetta per farvi divertire salto salto grazie a tutti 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 Grazie.